che entro ed esco ma sei impazzito ti droghi qui che ti vedono tutti ma che ti frega se stavi al posto mio che entro ed esco da regina cieli non te ne fregava io me ne frego di tutto tranne che della rovina e la mia rovina ma è buona da quando ti droghi da quando facevo il carrozziere era l'estate di due anni fa avevo le palle piene di sfaticare per due soldi adesso le macchine le rubo e dopo che farai se fossi capace mi taglierei la testa ma forse prima mi taglierei il cazzo perché mi buco nel cazzo per far arrivare prima l'eroina commento anche la scelta del tipo di droga e l'espressione matematica del grado di evoluzione di chi si droga l'eroina assicura una maggiore fuga dal piano fisico e quindi dimostra una minore evoluzione di chi l'assume